benvenuti ad una nuova lezione di italiano. In questa lezione impareremo gli aggettivi possessivi. Siete pronti? Cominciamo! In italiano abbiamo gli aggettivi possessivi, ma questi, rispetto all'inglese, sono un po' più numerosi. Perché? Perché, come già sapete, dobbiamo ricordarci il genere e il numero. Vediamo un attimo questo schema. In italiano non avremo solo mio, tuo, suo, nostro, vostro e loro, ma anche mia, tua, sua, nostra, vostra, loro e come al solito anche miei, tuoi, suoi, nostri, vostri, loro e infine mie, tue, sue, nostre, vostre e loro. Quindi tutte queste parole sembrano tante, ma in realtà dovete ricordare solo il primo schema, quindi la prima parte, quella maschile, e cambiare la finale a seconda del nome che accompagna questo aggettivo, come al solito. Quindi questo vi fa capire l'importanza del genere e del numero in italiano, così come abbiamo visto già all'inizio del nostro corso. Facciamo un esempio così capiamo meglio. La sua maglia. La maglia è un nome femminile singolare. Per questo motivo anche l'aggettivo possessivo sarà sua, femminile e singolare. In questo caso noi non sappiamo questa maglia di chi è, a chi appartiene e non ci interessa nemmeno. Quindi questa è una differenza molto grande con l'inglese. Io posso dire la sua maglia di lei, di una donna, di una ragazza, o la sua maglia di lui, di un uomo, di un ragazzo. Quindi in entrambi i casi io userò sempre sua perché sarà accordato con il nome maglia. Facciamo un altro esempio. Il suo cappello. In questo caso cappello è una parola maschile e singolare. Per questo motivo anche l'aggettivo possessivo sarà maschile e singolare, suo. Se vogliamo fare un altro esempio, possiamo provare a dire i suoi cappelli. Anche in questo caso vedete che l'accordo viene mantenuto. Quindi cappelli, un nome maschile e plurale, vuole prima l'aggettivo possessivo suoi, maschile e plurale. A tutti questi aggettivi che abbiamo visto nello schema precedente possiamo aggiungere un altro aggettivo, una parola un po' particolare. Proprio. Proprio viene usato per sostituire suo, sua, suoi, sue oppure loro. Facciamo un esempio così capiamo meglio come utilizzare questo proprio. La sua macchina. Io posso anche sostituire questo sua con propria. La propria
macchina. Oppure i suoi figli. Anche in questo caso, volendo, posso sostituire suoi con la parola proprio. In questo caso sempre in accordo con il nome, quindi propri figli. Quindi proprio come tutti gli altri aggettivi possessivi cambierà l'ultima lettera a seconda del soggetto, a seconda del nome che accompagna. Ok? Vediamo ora alcune frasi italiane con gli aggettivi possessivi. I miei capelli sono castani. Se volete potete anche ripetere dopo di me, così migliorate, imparate bene la pronuncia italiana. La prossima: il tuo amico è molto socievole. In questo caso, anche se l'aggettivo e il nome non finiscono con la stessa lettera, se guardate la lezione sugli aggettivi, abbiamo la categoria di aggettivi che finiscono con la lettera E al singolare e maschile. Quindi in questo caso questa frase è grammaticalmente corretta. In italiano sapete già che gli articoli sono sempre necessari, però ci sono alcune eccezioni. Una di queste eccezioni è rappresentata dai nomi di famiglia al singolare. Ora vi spiego meglio cosa intendo. In italiano è possibile dire mio fratello, mia sorella, mio cugino, mio padre, mia madre. In questo modo è corretto, però non posso usare gli articoli, quindi non posso dire il mio fratello, la mia sorella, il mio padre, il mio cugino e così via. Le uniche eccezioni sono rappresentate da mamma e papà. In questo caso posso dire la mia mamma, il mio papà. Per quanto riguarda il plurale, invece, è possibile usare gli articoli davanti agli aggettivi possessivi. Quindi, se al singolare dirò mio fratello, al plurale dirò i miei fratelli. Se al singolare dirò mia sorella, al plurale è possibile dire le mie sorelle e così via. Tutto chiaro? Ora proviamo a fare un esercizio e mettiamo alla prova quanto detto finora. Quello che dovete fare è inserire l'aggettivo possessivo. Io vi darò alcune frasi con l'aggettivo possessivo nella forma maschile e singolare e voi dovete inserire ovviamente l'aggettivo possessivo giusto. Cominciamo. Queste sono tuo valigie. Ovviamente l'aggettivo possessivo giusto in questo caso è tue. Perché? Perché valigie è femminile plurale. Andiamo avanti. Mio moglie è molto bella. Esatto, la risposta giusta è mia moglie è molto bella. Sono contento di vedere loro amici. State attenti, questo è un po' un trabocchetto
Perché la risposta giusta è i loro amici. In questo caso l'aggettivo possessivo è corretto, rimane tale. Vostro sogno è importante. Il vostro sogno è importante. Mio bambino è educato. Il mio bambino è educato. Venite a vedere suo quadri. In questo caso venite a vedere i suoi quadri. Oggi compro un regalo a mio cani. Oggi compro un regalo ai miei cani. A volte pensa che suoi problemi sono enormi. Esatto, bravissimi. A volte pensa che i suoi problemi sono enormi. Bene, finora abbiamo visto gli aggettivi possessivi. Ora vedremo insieme i pronomi possessivi. Non preoccupatevi troppo perché, come potete vedere da questo schema, i pronomi possessivi seguono lo stesso schema degli aggettivi possessivi, quindi non c'è bisogno di imparare delle nuove parole, ma basta seguire lo schema che abbiamo visto precedentemente. Cominciamo subito con delle frasi per capire come funzionano questi pronomi possessivi in italiano. Questa è mia sorella, quella è la tua. Ora, come potete vedere, mia è l'aggettivo possessivo. È l'aggettivo perché sta vicino al nome. Invece, più avanti trovate la tua. Quello non è più un aggettivo possessivo, ma è un pronome. Perché? Perché sostituisce il nome, quindi ci permette di evitare una ripetizione. I pronomi possessivi prevedono inoltre sempre l'aggiunta dell'articolo davanti. Vediamo altri esempi. Questa è la mia città, non la tua. Anche in questo caso la tua è il pronome possessivo che ci permette di evitare la ripetizione di la città. Oppure, la nostra camera d'albergo è molto bella. E la vostra? La vostra è il pronome possessivo. Oppure, la mia auto è pronta, la tua no. Questo, la tua, è di nuovo un pronome. Ora proviamo ad esercitarci insieme. Vi dirò come al solito alcune frasi e dovete inserire non solo l'aggettivo possessivo, ma anche il pronome possessivo giusto. Cominciamo. Ho il mio panino. Hai. Tuo. Esatto, in questo caso inserirete hai il tuo. Andiamo avanti. Il nostro corso all'università comincia domani. È vostro e il
il vostro esatto. Il suo corso di italiano è molto utile. Anche mio. Esatto, anche il mio. Mi piacciono molto mio capelli. Mi piacciono molto i miei capelli. Esatto, bravissimi. E vediamo l'ultima frase. Il suo appartamento è molto grande. Com'è? Tuo? Esatto, com'è il tuo? Bene, siamo giunti alla fine di questa lezione sugli aggettivi possessivi e i pronomi possessivi. Spero che sia tutto chiaro e ci vediamo la prossima volta.